Siamo qua con Filo, dobbiamo giudicare le maglie, le prime maglie di questa stagione di Champions League Tottenham, bocciato Troppo semplice A me non dispiace, però posso dire A me piace Promossa, promossa Qualcosa di succulento Mi piace sempre Ok, sempre bellissime Di nuovo, di nuovo, l'abbiamo promossa No, bocciato Vedi, vedi Ci siamo No Per me è no Voi dovete avere da kit Sai cosa, mi piace da morire con la grigia Però bene le prime maglie Una ranna e una da calcio Ancora, basta Se manca roba Ma queste come si chiamano? Quelle del passato Quelle del passato, tanto, tanto Belle Non mi fa impaccire Ultima, ultimissima Ah, la fantastica L'abbiamo composta No Grazie.